dai lanciagli un sasso no che ti impolveri tutto oscar oscar tira che è un sasso così tiraglielo come le bocce è un sasso dai non c'è un sasso non c'è un altro non c'è un altro O che vuoi? O che vuoi? O che vuoi? C'è una sua stupida? Non è cucolo? O che vuoi? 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 Grazie a tutti.